Benvenuti, sono Alessandra e oggi siamo a Ravenna e andremo alla scoperta di una zona solenne, fatta di rispetto e di cultura, costruita attorno alla tomba di Dante Alighieri, la zona del silenzio. Ravenna è stata l'ultimo rifugio di Dante. Il poeta arrivò in città intorno al 1318, ospitato dal signore Guido Novello da Polenta. Qui trovò la pace necessaria per completare la sua opera più importante, la Divina Commedia, e più precisamente la Cantica del Paradiso, anche ispirato dai bellissimi mosaici delle basiliche della città. In più, il poeta fu raggiunto dai figli, Jacopo, Pietro e Antonia. Purtroppo morì nella notte tra il 13 e il 14 settembre del 1321, probabilmente colpito da febbri malariche mentre era di ritorno da un'ambasceria a Venezia. I suoi funerali furono solenni e vennero svolti all'interno della Basilica di San Francesco. Alle mie spalle la tomba di Dante, costruita nel 1780 dall'architetto Camillo Morigia. L'interno è un tripudio di marmi preziosissimi ed è decorato da un bellissimo bassorilievo scolpito nel 1483 da Pietro Lombardo, che ritrae un Dante pensoso di fronte alla sua opera. Magnifica è la lampada votiva, con la fiamma perennemente accesa, nutrita dall'olio d'oliva donato dai toscani ogni anno, durante una solenne celebrazione che si tiene a settembre. Dante non ebbe pace da vivo, ma purtroppo neanche da morto. Infatti nel 1519 Papa Leone X chiese ai ravennati le sue ossa per dargli una degna sepoltura all'interno della chiesa di Santa Croce, con una scultura meravigliosa che doveva essere eseguita niente poco di meno che da Michelangelo Buonarroti. Ma i ravennati erano molto affezionati al loro poeta. Così, nottetempo, i frati francescani eseguirono un buco nel muro, presero le ossa e le nascosero in un punto sconosciuto. Nel 1865, durante dei lavori di ripristino di questa zona, un muratore scoprì casualmente una piccola cassettina proprio in questo punto. Stava per gettarla via quando lesse sopra Dantis ossa. Era la cassetta in cui erano custodite le ossa di Dante. Una visita al Museo Dante è imperdibile. Possiamo immergerci nelle opere e nei giorni del sommo poeta e anche ammirare la cassetta dove furono nascoste le sue ossa. Completa il nostro itinerario Casa Dante, un luogo dove possiamo ammirare le tappe e i cimeli del culto dantesco. Alle mie spalle, per esempio, i sacchi che donò Gabriele D'Annunzio alla città durante le commemorazioni del 1921. Inoltre, in una nuova sezione, possiamo ammirare l'iconografia di Dante Pop. L'immagine del sommo poeta è sospesa tra passato e presente e fa parte della nostra quotidianità. Ci troviamo a Palazzo Guiccioli. Tra il 1820 e il 1821 un uomo, uno straniero, si recava quasi quotidianamente davanti alla tomba di Dante e si toglieva il cappello. Era George Byron. Ebbene, il famosissimo poeta inglese, ai tempi famoso come una rockstar, amato ed odiato ed estremamente controverso, si era innamorato. Nel 1819 incontrò una ravennate, Teresa Gamba, che era la neosposa del conte Alessandro Guiccioli, che viveva qui. Tutto il percorso del museo ruota intorno ai cimeli byroniani che Teresa ha conservato nel corso della sua vita. Teresa, donna colta e modernissima, era una grande ammiratrice del sommo poeta. Negli anni della storia d'amore con Byron, diverse volte lo stimolò a cimentarsi con i versi italiani.
George Byron infatti tradusse il quinto canto dell'Inferno in inglese, il canto di Paolo e Francesca, e scrisse un poema, Dante's Prophecy, la profezia di Dante. Nel poema George Byron fa parlare Dante in prima persona, parlando di quanto fosse duro l'esilio, di quanto fosse importante il ruolo del poeta nella società, ambendo e caldeggiando quella che era l'autodeterminazione dei popoli. Lasciatevi ispirare dalla bellezza della poesia e dell'arte. Venite a Ravenna! Opera streaming in the heart of opera.